upi qui non sono male la capoccia ma già sta a fa si guarda che si fiamma la capoccia qui non si fiamma la capoccia qui ci ammo quando ci siamo affascinati ma che muovi si oddio la macchina Andiamo a dire la macchina Porco Dio Porco Dio Andiamoci Andiamo Porco Dio Guarda che non saltava cazzo Quella bomba Oddio che cazzo Non bastiamo